Musica Dai è cominciata, è cominciata Dai cazzo, dai cazzo Calcio d'angolo, subito dopo 30 secondi Allora la formazione la posso ripetere Pelagotti, Almici, Accardi, Marconi, Crivello, Auger, Bro In avanti, Canutè, Rauti e Floriano In avanti, il buon Saraniti Mi preoccupo un po' il centrocampo a due Cioè Bro e Auger insieme Bella palla, Rauti, Saraniti Oh, oh, ma come no? Ma come no l'ha tirato? L'ha tirato? Ma come no? Vabbè qua c'è il mezzo primo Qua c'è il mezzo primo Allora, Saraniti si era girato E l'han tirato Poi se non era Evidente, evidente, evidente Non lo so Bravo Almici col tacco Vai Mamadou Auger da 25 metri Facile Rauti col destro Peccato, peccato Bravi, bravi, bravi Dai Dema Quinto mese Dai e cazzo Grazie di cuore Fra ben tornato Vai Mamadou Come l'ha messa giù? Ma che stop aveva fatto, raga? Che stop aveva fatto il Floriano? C'è anche Rauti che mi ispira quest'oggi E ha il pelino caldo Dai in pressing Dai in pressing Giocano tutti dietro E poi riparto Bravo Accardi Bravo Andre Bravo Andre Saraniti Di palo Non ci credo No, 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 no Ma come a cazzo abbiamo fatto a sbagliare sto gol? Ma parata incredibile cosa? Ma parata incredibile cosa? Cosa abbiamo sbagliato? Come ha fatto a non entrare? Occhio ad Adalt Bravo Ger Bravo Cantè Via Un giallo per Rauti E per Lorenzini Non si sa Anche per Crivello Anche lui Cioè ci si è lamentati E hanno dato dei tre gialli Di cui due i nostri giocatori Il giallo al capitano Perché ha parlato Occhio Punizione Pela tranquillo Va bene Va bene Va bene Oh buttiamo via sto cazzo di pallone Fido il primo tempo 0 a 0 Va bene così Stiamo attenti Nel secondo tempo Mettiamocela tutta Daglie Daglie Va bene Pierre ce l'ha fatta Abbonamento col Prime Grazie di cuore Pierre mandami un messaggio su Instagram Che ti do il link per entrare nei vari gruppi dei sub Peccato raga Sto ancora ripensando tantissimo al gol sbagliato Comunque raga ma voi ci credete eh? Per tutti gli innamorati di Zamparini Che finalmente forse avremo un centro sportivo di proprietà Avremo la nostra casa? I giocatori verranno portati a Palermo a vedere il centro sportivo Dove si alleneranno Una casa nostra Ma voi ci credete raga? Cioè io sono Sono Entusiasta di ciò E' un passo avanti Se si concretizza E' un passo avanti Pazzesco Oppa là Abbonamento col Prime Grazie di cuore Saracinesca bentornato Si comincia Dai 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 Occhio Ma benagotti con i piedi Dai andiamo in contropiede Fai fallo prima Prima Bravo Marconi Bravo Marconi Prima lì la palla Prima il fallo Scassa il giallo Amen Non li fa arrivarli davanti Bella Floriano In mezzo Porco giura Nessuno Auger Pro Pure Porca puttana Sono in 11 dietro Pazzesco Mamma mia Ma Che fallo è? Ma che fallo è arbitro? Ma come? Ma basta Ma non si può parlare che gli ammonisci Giochiamo a scacchi allora Fuori Canute dentro Silipo Dai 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 Fuori Rauti dentro Luperini Lo sapevo Dai ragazzi Dai ragazzi Trenta minuti E la madonna Franco Dai Silipo Rientra e mettila Mamma mia Con quel sinistro Facci Facci impazzire Prima Prima Bravo Accardi Bravo Andre Partita Perfetta Di Accardi Per adesso E Luca per Saraniti Comunque tra un po' Bravo Gerra Daniamo adesso Deghi un bel contropiede Floriano Ti prego Floriano E niente Portatelo in braccio E portatelo a casa Portatelo a casa Abbraccialo Viei Portiamocelo insieme a casa L'ho abbracciato No non è da giallo questo No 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 Quando mai Andava solamente in porta E ride anche Tipo Ma è fallo arbitro? È da giallo Franco? Ma quanto è alta la barriera? Oh Ma è illegale Raga secondo me è vicina Quella barriera lì Così No Fuori gioco Raga Se non c'è Luperini Per me andava in porta Ve lo dico Fuori Floriano Dentro Valente Cambiato tutto l'attacco Dai Dai con i centimetri I lucchi di Luperini Pure a Cardi Buttiamola dentro Sta cazzo di palla Al mici La palla è lì? Rovesciata di Marconi Continua a perdere tempo Dai ragazzi Non mollate Dai ragazzi Non mollate Dai ragazzi Non mollate Dai ragazzi Non mollate Canta con me Allucinante Raga Sono sempre a terra Basta Si si sono tirati Una testata Tra compagni di squadra E il giocatore Ha chiesto il cambio E sono sconvolto Ragazzi Imbarazzante Tra compagni di squadra Si sono tirati Una testata Palla alta A Cardi Prolunga Marconi Lucca Non ci voglio credere A Cardi in mezzo Cosa c'è? Ma porco giù La cosa? Dai ragazzi Che ho ne finita Almice è distrutto Cioè Non ha fiato Un po' di culo No? Santo Dio Una palla che rimane lì Ma vaffanculo Oddio Che schifo raga Che schifo Che schifo Che schifo Che schifo Raga Sapete perché Martè non gioca? Santa la madonna Sapete perché Martè non gioca? Perché non corre figlio mio Non riesce Ha difficoltà nel correre Raga si è visto Raga si è visto Dai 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 Così no Così no Hanno fatto un tiro in porta Raga C'è Allucinante Mi sta che avete vinto Ma dire partita dominata Meritata cosa Ma dove? Dove? Abbiamo perso a noi la partita Ti do un consiglio Rosanello04 Dato che ti chiami Rosanello04 Non dirmi Facciamo schifo Siamo dalla serie D Se poi mi scrivi Meno male che tipo Milan pure Porca ma Dato che ti chiami Rosanello04